Sono stati sorpresi in flagranza di reato dai carabinieri del nucleo radiomobile della compagnia di Giarra e arrestati con l'accusa di furto aggravato in concorso e possesso di arnesi atti allo scasso il pregiudicato 29enne Domenico Sciuto ed un 26enne con precedenti di polizia, entrambi di Catania. I due stavano rubando limoni all'interno di un terreno privato di via Ungaretti a Giarra in cui si erano introdotti dopo aver danneggiato la recinzione. Quando i militari sono entrati, i due intenti a caricare la merce nei bagagliai delle auto si sono dati a precipitosa fuga tentando di sfuggire all'arresto. Uno è stato raggiunto poco dopo al termine di un breve inseguimento, il secondo invece è stato ritrovato al termine di una ricerca sempre all'interno del fondo agricolo. Ci sarebbe stato almeno un terzo complice riuscito a sfuggire all'arresto. Sequestrati gli arnesi usati per introdursi nell'area e due cric utilizzati per non fare sprofondare gli pneumatici delle vetture nel terreno. L'area furtiva a ben 700 kg di limoni che messi sul mercato avrebbero fruttato circa 1.400 euro sono stati restituiti al proprietario giunto sul posto dopo la segnalazione dei carabinieri.